Caro Red, se leggerai questa lettera vorrà dire che sei uscito e se sei arrivato fin qui, forse hai voglia di andare un po' più lontano Ricordi il nome della città, vero? Zihuataneo Mi servirebbe un uomo in gamba per aiutarmi nel mio progetto Spero proprio che tu venga C'è anche una scacchiera che ti aspetta Ricorda Red, la speranza è una cosa buona Forse è la migliore delle cose E le cose buone non muoiono mai Spero che questa lettera ti trovi E ti trovi bene Il tuo amico Andy Il tuo amico è una scacchiera che ti aspetta Il tuo amico è una scacchiera che ti aspetta